Il fantasma di Pierrot. Potrei riempire 1000 quaderni con 1000 disegni diversi. Nasconderti tra questi versi o all'interno dei riflessi negli occhi dei miei soggetti. Potrei fare come se tu non esistessi. Ma mi hanno insegnato a non mentire, specie a se stessi. Sei all'interno dei semplici gesti. E io sì, potrei ignorare la cosa, ma tu al mio posto che faresti? Scrivendoti, cerco di farti capire che niente è come noi insieme e che il nostro non era un semplice volersi bene. Di semplice non c'è mai stato nulla e so di essere complicato, lo so. Ma ora che il fantasma di Pierrot mi culla, capisco di essere piccolo per certi aspetti e si capisce dal fatto che non apprezzo mai quello che ho. Con te tra le mie braccia avevo vinto, ne sono convinto. Ma le persone come me convivono costantemente con la paura. Ogni errore che ho commesso mi scava dentro, all'interno. Ma la tua perdita scotta troppo per essere solo una bruciatura. Fatico a sorridere di gusto. E vorrei sempre scappare, perché non mi sento mai al posto giusto. Di fronte alle difficoltà ho sempre dovuto fare l'uomo, per una volta. Vorrei qualcuno che entri nella mia vita e che mi dimostri, non a parole, che non sarò solo. Sarò triste. Sarò deprimente, sarò uno che piange prima di addormentarsi, ma io non gioco a fare l'incompreso. Molte volte lo fanno gli altri. Le lacrime sono solo l'involucro di piccole parti di anima. E troppe lacrime portano la tua firma. Ti sei portata via parte di me. Mi hai portato via non poco, così da colmare in parte le tue mancanze. Così da lasciarmi dentro vuoto.